Il lago, la luna, si sono capovolti, ho fissato l'alloggio e non so perché. La lampada è un castello, la tenda è una colomba, al fine sono giunta, ma dove non so. Il letto è una vana, il tavolo è una tromba, ma vada si piangono, piangono per te. La voce di un altro, le mani non soppie, cammino, sorrento, preci, camminare. La luna si intrande, torpete un labirinto, la via da ritorno non trovo più.